Non mi aspettavo questa strada di m***a così, io sto piangendo dalla fatica, devo evitare i sassi grossi no? Questa o quella? Questa? Era meglio quell'altra Osmand, non parla Ed eccoci qui sulla strada verso il Colle di Nava E in questo giro andremo al Colle di Tenda Non faremo l'alta via adressale perché oggi non è transitabile fino alle 15 Quindi faremo un percorso alternativo Non sappiamo se dal Colle di Tenda in poi l'alta via adressale sarà di nuovo transitabile Comunque in questo percorso ci sono vari punti di sterrato, di strade bianche Quindi è un percorso misto e vediamo come va Dammi qualche dritta ogni tanto, guarda che bello Ma qua si fa il primo e il secondo a sta strada Occhio che c'è Fango, fango Io non ho neanche sgonfiatto le gomme Auto Mi zia che ragazzi Sento tutte le vibrazioni, tutto lo sbattimento, tutta la ferraia Devo evitare i sassi grossi no? Madon Occhio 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 Daniele è in piedi? Ah, siete tutti in piedi? Bastardi Sì Sì Io so In prima Sì la mia circolta marcia ma sta andando in prima adesso Occhio Con il zio Io ho il problema che mi si addormenta la mano Occhio Occhio Paracoppa Occhio Occhio Mi strappa Forse devo mettere la seconda Occhio Figa Sì Ah Eh sì perché io poi quando sto in piedi mi aggrappo un po' il manubrio per Ah con le cosce C*****o Vai Se lo passa Oh Poi è piano eh C*****o Ehm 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 M***a, che m***a F***a, perché sto cosa messo di traverso così rompe Proprio i c***oni Oddio, sto piangendo dalla fatica M***a Il ghiaglietto Porco diaz Oh, riposiamoci No, vai avanti, dai Oh, c***o, ragazzi Per dare gas Tendo ad aggrapparmi un pochino al manubrio GAMBE Oh, infatti sto facendo GAMBE Vedi, i pantaloni d'or Per non scivolare Ma non mi aspettavo questa strada di m***a Tipica strada militare Tiemontese I sassi di marmi messi di costa in piedi Così quando veniva la gippetta dei militari Grappava e andava su Ecco qui Sì, con il vostro zaino Eh? Avete sentito lo zaino? Ui M***a, questa è difficile Eccomi Oh Che bello Come per guaddo Porco dici Ah, c***o Sono ancora in prima Porco zio Sì, sì M***a, è stretta qua Oh, co zio Uh, c***o Prega n***a narco***e è difficile 畫 at이 blu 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 av blu blu porco zio ragazzi è finita di qua andiamo? di qua andiamo? ti ammetto a fare anch'io ragazzi che strada di merda io non pensavo fosse così no mi immaginavo qualcosa di un pochino più ghiaioso